Quindi, cosa significa la percentuale di pioggia nelle applicazioni? La probabilità di pioggia, POP, è determinata moltiplicando la certezza del meteorologo, C, che la pioggia cadrà nell'area e la diffusione prevista delle precipitazioni, A. Ad esempio, se siamo sicuri al 100% che pioverà nel 30% della superficie della città, allora c'è una probabilità del 30% che piova. Mentre, se siamo sicuri al 50% che piova sul 100% della città, allora c'è una probabilità del 50% che piova. Ultima cosa, la probabilità di precipitazioni non ha nulla a che fare con l'intensità o la durata della pioggia prevista. Ricordati di mettere like al video e di iscriverti al canale. Ciao!